Nei tuoi occhi, chiusa nel mio bozzolo, era un piccolo bruco. Da crisalide diventai poi una splendida farfalla che, aprendo le ali multicolori, spiccò il volo nei cieli sempre più azzurri. Sorvolando prati d'oro, accarezzava fiori fragili, si inebriava del loro profumo e si dolava sulle loro crolle. Un brutto giorno, un vento fortissimo, si scontrò con le mie ali, che spezzate caddero a terra. Mi nascosi allora dietro ad un sasso, aspettando che qualcuno mi raccogliesse. Quando le forze ormai cominciavano a mancare, con passi silenziosi arrivasti tu, che prendendomi sul palmo della mano soffiasti un alito di vita in me, curasti le mie ferite, dipingesti le mie ali per regalarmi i colori più belli dell'universo. Con te tornai a volare, verso nuovi orizzonti, esplorai nuovi lidi e mi persi nell'infinito dei tuoi occhi.